Ciao Nadia, Ciao Vitto, benvenuta qui e grazie per aver accettato di fare questa intervista. grazie a voi della proposta. Allora, grazie. Prima di iniziare e prima di entrare un po' nell'argomento di cui parleremo oggi, che sono le competenze e le soft skill che servono ai giovani nel mondo del lavoro, ti chiederei di presentarti, quindi di dirci chi sei, cosa fai e di fare una breve presentazione di te. Io sono Nadia Simeoni, per Progetto Mondo mi occupo di risorse umane, vuol dire che mi occupo della selezione, della formazione, dell'accompagnamento degli operatori sia in Italia che all'estero appunto per la nostra organizzazione, e devo molta dell'esperienza di oggi che mi guida nel lavoro e nel ruolo di oggi al servizio civile universale, quindi all'accompagnamento di giovani che hanno scelto di fare questa esperienza con noi. Immagino che poter accompagnare i giovani, no, nelle esperienze un po' che li formano sia molto interessante, sia un'ottima palestra per poi entrare nel mondo della formazione. Lo è stata molto. Quindi, come prima domanda mi viene da chiederti quali sono i consigli che daresti a un giovane che si sta approcciando, che vuole entrare nel mondo poi della cooperazione, perché è dove noi svolgiamo poi il servizio civile. Come primo consiglio è quello che se un giovane si avvicina a noi è perché di fondo ha già scelto di impegnarsi o di includere una dimensione internazionale nel suo percorso di studi o professionale. E sicuramente uno dei consigli è quello di cogliere tutte le opportunità che ci sono per fare volontariato sia nelle organizzazioni, nelle sedi delle organizzazioni che all'estero, come quello del Servizio Civile Universale oppure tutto il programma dell'Erasmus Plus, insomma a livello europeo. E sicuramente si può anche dire che il giovane che si avvicina alla cooperazione internazionale anche per la primissima esperienza diciamo ha già una sorta di identikit abbastanza definito, perché è sicuramente anche un giovane spinto da un desiderio di costruire un mondo migliore, che sembrano così parole un po' utopiche o così slogan, ma in realtà no, perché molto di questo lavoro ha a che fare anche con la motivazione che ti avvicina. Ok, allora mi piacerebbe adesso un po' entrare invece nel quello che è il processo vero di selezione, quindi che si compone anche di più momenti. E come responsabile delle risorse umane immagino che tu vedrai moltissimi CV ogni giorno e moltissimi all'anno. Sì. Cos'è che nel CV fa attirare un po' la tua attenzione? Com'è che si può riuscire a spiccare tra tanti altri CV? Si può spiccare per completezza di informazioni, secondo me, nel senso che ci sono vari format e ognuno può scegliere quello che più, in cui più si riconosce, nel senso che c'è il formato classico, l'Europass, però oggi vanno anche molto quelli visual con delle icone che se vogliamo insomma aiutano anche nella lettura del selezionatore o della selezionatrice di turno. La cosa secondo me importante però dicevo che ci sia dentro tutto, cioè io sono un po' tradizionale per cui nel mio schema ci sono le esperienze professionali o di volontariato, la formazione, quindi la formazione accademica o i corsi che uno eventualmente ha deciso di fare anche parallelamente, e poi ci sono tutte le altre esperienze e anche le altre caratteristiche un po' della persona che secondo me ve ne emergano. Okay. Beh, questo è un consiglio prezioso, utile. Ovviamente però un giovane, diciamo, che si approccia per le prime volte al mondo del lavoro non è detto che abbia molta esperienza, no? Quindi come dicevi anche un po' prima, com'è che si può riuscire a far emergere un po' quelle che sono le potenzialità, pur non avendo sulla carta proprio scritto sul CV un'esperienza, e come si riesce magari un po' a mettersi in luce, e se si riesce e se hai qualche consiglio specifico rispetto a quello che dicevi prima, magari provare, no, aggiungendo delle esperienze può essere una via. Questo sicuramente, poi ecco, coglierei questa domanda per declinare meglio cosa sono le altre esperienze, no? Nel senso che secondo me è importante e capita, lo posso dire nel senso per esperienza diretta, che un ragazzo o una ragazza non riporti nel curriculum quel tipo di esperienze che hanno a che fare col volontariato, con quei lavoretti anche informali che una persona fa per mantenersi gli studi o il tempo libero appunto nel percorso di crescita.
Ecco, invece è tanto importante raccontare anche quelle esperienze lì, cioè scrivere appunto che si è svolto il servizio di babysitter per 8 anni, o che si è fatto il cameriere, oppure lavori di facchinaggio, raccontano di quella persona delle competenze che sono importanti, anche se apparentemente non sono in linea con la posizione per cui quella persona si sta candidando, ma comunque raccontano per esempio che sono persone affidabili, perché chi fa la babysitter o il babysitter riceve una delega importante da parte di quella famiglia che affida i suoi figli. Oppure se lavori se fai il cameriere, comunque vuol dire che sai gestire la relazione con la clientela, comunque con un capo, che saprai tenere dei ritmi stressanti. Quindi sicuramente valorizzare questi tipi di esperienze, ma anche gli hobby e le passioni, perché a volte uno magari non ha avuto bisogno, una necessità di lavorare, però ha la passione della fotografia piuttosto che del trekking. È vero che non sono così attinenti con il lavoro, ma raccontano sempre qualcosa della persona che è importante scoprire nella fase di colloquio. E poi se uno ha poche esperienze deve impegnarsi, e magari il colloquio può essere anche l'occasione di orientarsi in questo, a cogliere tutte le opportunità che ci sono, come dicevo prima. No, prima di arrivare al colloquio, perché abbiamo poi altre domande su questo, mi fermo sulle prime cose, no, che raccontano di noi, però non in modo faccia a faccia. E quindi se puoi darci anche 2 linee guida sulla lettera di motivazione, anche breve, cioè sì, no, serve, non serve, e quando magari è utile o non è utile. Ma alla fine, anche quando si lancia un'offerta di lavoro, si chiede sempre di completare la candidatura con una lettera motivazionale, per cui serve, e diciamo è diventata anche una prassi, quindi bisogna imparare anche a compilarle. Personalmente io apprezzo quelle in cui emerge veramente la motivazione, nel senso che non devono essere lunghe, bastano poche righe, ma devono essere soprattutto autentiche, cioè la persona deve raccontare di sé, quindi volendo riraccontare il curriculum in poche parole, perché tanto ci sarà il curriculum e il selezionatore può seguire quel filo lì, ma soprattutto evidenziare la motivazione, e in un mondo come il nostro, che esca anche la voglia di impegnarsi per la solidarietà internazionale, può avere molto senso, insomma, anche questa conclusione. Quindi l'autenticità un po' è quello che fa la lettera di motivazione. Sì. E sempre restando su questa immagine che noi diamo, ovviamente adesso i social contribuiscono, no, a creare quella che è la nostra immagine, e quindi potremmo dire da adesso di avere anche un'immagine social. La prima domanda è: tu come ti relazioni a questa cosa? Ma la cosa che è un po' più interessante secondo me è che da adesso i giovani, stando sui social, hanno anche sviluppato molte competenze, come la creazione di contenuti, anche semplicemente creare video, tutte queste abilità che anche nascono sui social possono trovare secondo te uno spazio nel CV? Sono utili? Secondo me sì, sempre in quel capitolo altre esperienze, hobby, interessi, è bene che vengano valorizzate, perché comunque sono competenze che a quel punto lì sono anche tecniche e possono essere proprio utili anche al ruolo che una persona poi va a ricoprire nell'organizzazione, perché magari c'è ovviamente se sono posizioni legate al mondo della comunicazione è ovvio, però può anche essere che in realtà, pur non essendo così specifiche, servano comunque saper fare un video, o comunque avere una certa dimestichezza con i social e anche con la produzione scritta, possono essere valori e competenze interessanti. Allora, se appunto la posizione richiede espressamente quelle competenze, chiaramente vanno investigate in sede di colloquio, ma se non le richiede, allora se la persona racconta mi fa sempre piacere, perché ripeto è sempre un'occasione per conoscere un pezzettino in più di quella persona. Alla fine si ha un colloquio, 2 colloqui, e la parte più sostanziosa, cioè le esperienze o gli studi, si fa anche in fretta a capirli. Più difficile è investigare un po' tutto il resto che ha a che fare con quella persona, quindi più spunti ci sono meglio è. E capita invece che non esca proprio nel colloquio, allora mi capita anche di andare a vedere
invece un po' la faccia social di quella persona, perché comunque è un'altra parte Che racconta qualcosa. che racconta qualcosa. Ok. Bene, siamo arrivati alla fine, quindi ti ringrazio molto del tuo tempo e della tua Grazie. disponibilità e ci lasciamo con un in bocca al lupo per il nostro futuro, per tutti e due. Viva il lupo e in bocca al lupo anche a te.